Amico, è stato pazzesco! Ok, dirigiti a Longhorn e cerca di arrivarci tutto intero. A dopo. Ti bruci la sconvita, eh? CalSpike. Ci vedremo sicuramente! Sì! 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 Chi viene con me?! Sì! spinning Buonasera Robin. Lo so. Certo. Non mi tiro mai indietro. Vieni qua, vieni qua, vieni qua che ti prendo. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Ehi, yo, yo, stavo pensando, Magnus non è mica Superman, no? Quindi dobbiamo solo fare quello che fa lui. Facciamo qualche gara, impariamo i percorsi e a quel punto staremo in sintonia, no? Ti tengo informazione. Certo. Fa un culo. Fa un culo, parte 2. Cazzo. Ho vinto. Wow, belle curve. Era un po' che non vedevo qualcuno così bravo. Continua così, campione. Certo, non mi fermerò mai. Ho visto, eccitante, no? Non fermiamoci. C'è un ritrovo a pochi isolati, dobbiamo andarci. Ci vediamo lì. Certo, sto arrivando. E vai, ora facciamo vedere cosa sappiamo fare. Pronto? Certo. Sono nato pronto. Tutti dietro, vai. Ehi, Gabriel. Anche tu vai dietro. Cazzo è qua. Porca troia. Ci ho mancato poco. Ehi, Gabriel. Prendetemi se avete il coraggio. Ehi, ciao. Cazzo per rispondere al telefono. Mi hanno superato tutti. Bello che mi è chiuso pure il telefono. Come vi avete superato? Ripassate indietro. Sono io il più forte. Fanculo. Non vincerete mai. Sì. Cazzo, la curva! Grazie a tutti No, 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 no Tutti dietro, tutti dietro Sì Io torno alla roulotte Posso trovarmi se ti va, ok? Ciao Ok Certo che mi va Ehi, ciao Fisso i muri e sento le voci Devo vedere qualcuno Incontriamoci Facciamo una corsa Quello che vuoi Non importa Non mollarmi però Ci vediamo Sto arrivando Non ti preoccupare Ok Tieni d'occhio il contagiri E andrà tutto bene Va bene Come dici tu Io terrei d'occhio Come Come verrei superata Sto qua eh Sto qua Ciao Uuuu Si vola Che c'è Non ti sento Dove sei? Volevi carecciare Ma non pensavo Che dovevo farmi tutta la gara Da solo Non lo so cosa voglio Vabbè E' una pessima scusa Non parliamone adesso Perché? E' per il novellino Spike Non farlo Ehi Fare cosa? Chiudo Che problema? Un po' tutto Ho capito Ci rilassiamo? Che ne dite? Non posso Ho delle cose da fare Del tipo? Delle cose A me serve una pausa Brutta serata eh? Già Brutta serata Ci vediamo dopo Vabbè Non so che cosa Avete voi ma Io sono impegnato a vincere una gara Amico cosa? Davvero Sei uno dei migliori Bello Ci becchiamo dopo Vabbè Sono il migliore Proprio Praticamente Non ti ho visto Per tutta la gara Vabbè Cazzo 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 La polizia Non ci voleva questa Cazzo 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 Cazzo